Si tratterebbe di realizzare un edificio al posto dell'attuale pneumologia, che sarebbe leggermente ingrandita. L'edificio dovrebbe essere realizzato nell'arco di 3,5-4 anni e ha un costo di 23 milioni, opere accessorie comprese. Ha anche una fattibilità espressa tecnicamente, ovviamente non, perché abbiamo avanzato già le domande di tipo urbanistico dal Comune e da tipo tutela da parte della sovrintendenza, quindi è ragionevole pensare che anche i tempi di inizio cantiere possano, col sostegno e con l'augurio che questo sia un risultato per tutta la città, essere ragionevolmente brevi, così come noi abbiamo stimato. Noi comunque abbiamo stimato un iter reale e non un iter ideale. È ovvio che questa soluzione, come tutte le altre soluzioni ipotizzate, sono soluzioni ponte verso il nuovo ospedale. Quindi si può dire anche concluso il discorso del Sant'Antonio e di Monselice, che forse era quello più che preoccupava? Ma guardate, l'ipotesi di Monselice significherebbe privare la città di una pediatria, quindi io non l'ho ritenuta idonea. L'ipotesi di Sant'Antonio non era un'ipotesi di soluzione per la pediatria, ma si trattava di realizzare un ospedale materno-infantile, che è altra cosa e richiede ovviamente passaggi che non sono nella disponibilità dell'azienda. In questi 4 anni che cosa succederà nella pediatria? In questi 4 anni faremo il possibile per mantenere un decoro e uno standard accettabile e faremo tutti gli interventi che sono necessari per mantenere agibile e per mantenere il comfort necessario, ma non possiamo sicuramente pensare di fare servizi igienici, di fare nuovi interventi che comportino demolizioni o che comportino un cantiere molto pesante con i piccoli ricoverati.